C'è un arcobareno in mare Brilla e ti fa compagnia Tu fatti con noi nella sua scia Tu gioca tra le onde e le alghe si nasconde Va incontro all'avventura insieme a te Brilla tutto il mare quando arriva arcobaleno Salutatelo quando passa vicino a voi Lui corre dopo la scuola Sulle onde sa e lui vola La baia di Nettuno è casa sua Ecco, arcobaleno arriva da te Brilla tutto il mare quando arriva arcobaleno Dove sei stato, Blu? Ti sei perso la partita di pallapinna? Che noi abbiamo vinto! Stiamo appunto andando davanti a festeggiare! E io che cosa vuoi che abbia da festeggiare? I miei genitori sono in partenza per una vacanza ai Caraibi Staranno via una settimana e vogliono mandare me e Turchese da Ziaflotti Vi rendete conto? Una settimana senza genitori? E qual è il problema, Blu? Niente! Solo che una settimana con Ziaflotti è il peggio del peggio! È il pesce più severo e autoritario del mondo! Figuratevi che è una regola per qualsiasi cosa! In effetti non sembra molto divertente Non lo è per niente! Preferirei di gran lunga starmene chiuso a scuola 24 ore al giorno Chissà perché non penso che la cosa piacerebbe al preside Caciucco Ma credo di avere una soluzione migliore E la mia stanza è grande abbastanza per tutti e due Blu potrebbe dormire nel letto pieghevole Lavarsi i suoi piatti, pulire la sua parte di stanza e poi... Oh oh! D'accordo figliolo, d'accordo! Blu è più che il benvenuto da noi questa settimana Purché naturalmente i suoi siano d'accordo Quala pinna! Ricordatevi solo una cosa ragazzi A volte risulta difficile coabitare con gli amici Difficile? Papà, stai parlando di me e di Blu I più grandi amici del mondo Sarà il massimo dei massimi! Wow, Blu, stai traslocando qui per una settimana o per sempre? Non riuscivo a decidermi di che cosa avessi bisogno Così ho pensato di portare un po' di tutto Wow, blocca le pinne, l'armadio è off-limits Ok, come vuoi Ehi, prendi! Ehi, piantatela voi due, sto cercando di studiare Insisti che magari ci riesci Questo qui l'ho soprannominato il granchio furioso Sembra Ruby quando ha un diavolo per scaglia Però, c'è una bella confusione in questa stanza, eh? È la roba di Blu, mamma No, non tutta, metà è la tua Sentite, di chiunque sia Voglio vederla sistemata per domani, siamo intesi? Va bene Sì, certo E niente radio accesa Insomma, quante volte te lo devo dire, arcobaleni? Non puoi dormire con questa musica Buonanotte, ragazzi Eh, ma tua madre ha detto che non puoi dormire con la radio accesa Io non posso dormire senza radio accesa Beh, perlomeno abbassala, no? Così è un po' troppo alta Sì, beh, mettiti questo sulla testa Ehi, andiamo, sbrigati Mi farei fare tardi a scuola Qualche problema? Sì, un grosso problema Il tuo amico Blu è chiuso qui nel bagno da più di 15 minuti La mattina io passo sempre mezz'ora ad aspettare te Mi sa che stavolta hai trovato uno che ti batte, eh? Devo ammetterlo, sono un po' gelosa di voi, ragazzi Deve essere divertentissimo essere compagni di grotta È un sacco di più che divertentissimo Stiamo insieme a giocare tutta la sera Dormiamo lì nella stessa stanza È come essere fratelli La cosa migliore in tutto questo è che ho finalmente trovato un alleato contro Ruby Questa mattina Blu ha passato 20 minuti nel bagno solo per giocarli a uno scherzetto Veramente, questo è il tempo che ci metto di solito Ho bisogno di fare con calma Sul serio e ci impieghi 20 minuti Sì, dipende, a volte anche di più Beh, è quello che ci vuole per far uscire Ruby dai ganghe Ricordatevi, ragazzi Non c'è un modo giusto o sbagliato per dipingere Sentitevi liberi di usare gli acquerelli come volete Ehi! Cosa? Sto usando gli acquerelli come voglio Come ha detto la signorina Chips Ricordatevi di portare vecchi asciugamani, stoffe e panni usati Questo giovedì, ragazzi Lavoreremo sulla tintura dei tessuti Allora, cosa hanno in mente i due fratellini per stasera? Pensavo che si potrebbe fare qualche tiro a spugna canestro e poi giocare al videogioco Aquapong con la tv di arcobaleno Un'altra volta con Aquapong? No, dai Ci abbiamo giocato tre ore di fila ieri sera A me piace giocare ad Aquapong Sì, beh, non stasera C'è un programma che voglio vedere in televisione Potreste fare tutte e due le cose No, perché dopo Blue deve mettere in ordine la stanza Ma perché devo essere io a metterla in ordine? Scusa, metà del disordine è tuo Sì, beh, con tutto il disordine che hai fatto Non riesco più neanche a trovare il mio disordine Falla finita Sto guardando la famiglia Achugams Ma che razza di scemenza Beh, io la trovo molto divertente Dico, perlomeno abbassa il volume Perché tutto quello che ascolti deve essere sempre un volume impossibile Perché a me piace a volume alto Tu piuttosto non dovresti mettere in ordine la mia stanza? Ma chi sei tu? Il re dei pesci per caso? No, sono soltanto uno che è stufo di non riuscire a trovare la sua roba Perché è nascosta da tutta quella che tu lasci in giro Per tutti i ricci Se volevo essere trattato come uno schiavo Tanto valeva che andassi da zia a flotti Che non è l'acqua Che non è l'acqua Che non è l'acqua Andiamo, Blu, devo andarci io in bagno Sei in attesa per la doccia? È tutta la mattina che Blu è chiuso lì dentro Divertente, eh? Eh? Ah, stupendo, non ti bastava aver tenuto occupato il bagno tutta la mattina Dovevi anche finirti tutti i fiocchi d'alga, non è vero? Sì, beh, avevo bisogno di una dose di energia extra per tenermi in piedi Dopo che tu mi avevi tenuto sveglio metà della notte con quella radio che sparava musica a palla Io ti ho tenuto sveglio, hai russato tutta la notte che sembravi una sega a motore Beh, allora scusami tanto, va bene? Tadam! Fortissimo! Date un'occhiata al mio, ragazzi Sono riuscito a tingere questo berretto di due colori diversi Cosa? Ma dove l'hai preso quello? Era il mio berretto preferito Ecco, l'ho trovato in una scatola dentro il tuo armadio Pensavo che fosse roba da buttare Roba da buttare? È la mia scatola di oggetti da collezione Te l'avevo detto di non toccare il mio armadio Beh, allora scusa tanto, d'accordo? Era solo un vecchio berretto sfilacciato Non c'è bisogno che fai il bambino per una cosa del genere Io faccio il bambino? Sei tu il bambino, cocco? Sempre lì a frignare e a lamentarsi Oh, ma c'è troppo rumore Oh, non voglio mettere in ordine la stanza Sembra più di stare con una sorellina piccola che con un fratello Se lo vuoi sapere, preferirei di gran lunga stare con la mia sorellina che con te Perlomeno lei non ascolta la radio e la televisione sempre a tutto volume Certo che avere Blu come compagno di grotta mi sta facendo diventare pazzo Tutto quello che so è che voi due compagni di grotta avete bisogno di darvi una calmata e in fretta Prima di complicare irrimediabilmente le cose Blu! Ehi, Blu! Blu non c'è, tesoro Ma come? Non te l'ha detto È andato a stare da sua zia Flotti per il resto della settimana Oh, sì, certo che me l'aveva detto Devo essermelo dimenticato, ecco Credo che sentisse la mancanza della sua sorellina turchese Sì, probabilmente è quello Tieni, avevi lasciato questa a casa mia Grazie Quindi, immagino che ci vediamo in classe Immagino anch'io Magari potremmo fare due tiri a spugna canestro dopo la scuola Non credo, ho delle cose da fare Chi è? Ciao Ciao Tieni, ecco, questo è per te Un berretto nuovo Mi spiace aver rovinato il tuo berretto preferito E mi spiace che sia stata così difficile la coabitazione Non eri poi così male Insomma, neanche io devo essere il massimo come compagno di stanza, in fondo Ti dirò, non avrai mai immaginato che un pesce potesse ascoltare la tv a quel volume E io non sapevo che un pesce potesse stare chiuso in bagno un'ora Sì, beh, questo è niente Paragonato a te che fai il capo, dai ordini a destra e ammanca e non la smetti mai un attimo Forse è meglio cambiare argomento, che cosa ne dici? Sì, mi sa che facciamo prima ad ammettere che essere compagni di stanza non è poi così semplice Allora, che ne pensi di una partita a spugna canestro? Ecco una cosa molto meno impegnativa Allora, che ne pensi di una partita a spugna canestro? Allora, che ne pensi di un'ora